Salute a tutti! Salute, Filippo! Salute! Salute, Filippo! Salute! Sì pronto a accompagnati oggi, eh? Allora, questa canzone adesso parteremo di noi con la scuola di Gavro e vi presento subito, subito, subito. Allora abbiamo Ilana, Dylan, Ornella, Léa, Paul-Antoine, Anton. Oggi, abbiamo già visto una magnifica canzone di Veli Trawalini che si chiama Ogari. Accompagnatevi abbastanza volte perché mi scusate, so appena erguida. Sì, abbiamo già visto una canzone di Veli Trawalini che si chiama Ogari. Sì, abbiamo già visto una canzone di Veli Trawalini che si chiama Ogari. Sì, abbiamo già visto una canzone di Veli Trawalini che si chiama Ogari. Sì, la donna è una canzone. Qui si chiama Ogari? Voi. E, lui Ilana, questa vuotopera? Voi. Ma continuiamo a ascoltare le Ciao. Vi saluto questa, parliamo tocho dalto su nuovo l' Vedi Trawalini che si chiama Ogari. Léa, qui si chiama Ogariける? Vedi Trawalini? Ma continuiamo a ascoltare il gen究 presents E poi,исьmo,reeviamo a ascoltare. Passiamo? L'acqua! Continuiamo e a oa scoprimo... Amatia! Polanto, a oa ribedi? Amatia! E tu orne la ribedi? Amatia! Continuiamo a scopre l'urga boulario di questa magnifica canzone. E coi? Avou resta insieme! Avou resta! Un po' più forte! Avou resta! A oa ha un tonno di ribedi? Chi dè qui? Avou resta! Allora continuiamo il nostro vocabulario e scoprimo a oa a barola... Chi dè qui? L'arbre! Bravissimi! Lea, chi dè qui? L'arbre! Continuiamo a scoprire l'urga boulario... Ah! Chi ha zi de luce a guiandese o gabelle? Dece! Brava! Il l'ana è d'enteso già che l'ha detto! Ribedi! Adre! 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 Ora vi provo a scoprire il nostro canale di Azeu da Diagantso Nagantè, per me accompagnare. Che cosa succede? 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 E' la prima parola. Ah, ecco qui! Babu Natale. E' la giunta a Antone, qual è l'u? Babu Natale. Babu Natale, che ti porta i regali. Babu Natale, insieme. Babu Natale. Siamo a Natale. Continuiamo e scoprimo che c'è l'almanaco. E' il primo di l'anno. E' il primo anno insieme. E' il primo anno. Continuiamo. E' il primo anno qui? Dorme. Bravi, più forte. Dorme. Continuiamo e scoprimo a cabra insieme. E' la cabra. E' il primo anno. Continuiamo e scoprimo. Allora continuiamo a scoprire qualche animalucci per vedere se i boi guiniscide. Quelle è un? Kawalo. Allora continuiamo e che animale scoprimmo? Oh, eccolo qui. E Antoni, ripete. Un burr, che bravo, tutti i semi. Allora continuiamo a scoprimmo. Qual è lui? Un burr, che bravo. Un burr. Un burr. E continuiamo a scoprire l'ultimo animale. Cosa è qui? È una? Cimia. Una cimia. E allora il burr. Allora torna a penna così. Acompagna Giovilipo. Allora, continuiamo a scoprire. Allora, abbiamo l'ultima parte di Saganzona. Cantiamo un ribiglio. Allora, abbiamo l'ultima parte di Saganzona. Allora, abbiamo l'ultima parte di Saganzona. Allora, abbiamo l'ultima parte di Saganzona. Guardiamo la scena e scopriamo. Guardatevi, che è? A strada insieme. A strada. Allora, continuiamo a scoprire. Allora, continuiamo a scoprire. Allora, continuiamo a scoprire. Allora. Allora, abbiamo l'ultima parte di Saganzona. Allora, abbiamo l'ultima parte di Saganzona. Allora, guardatevi. Allora, guardatevi. Allora, guardatevi. Allora, guardatevi. e continuiamo a scoprire. Allora, guardatevi. Allora, guardatevi. Allora, guardatevi. uscrenu, che è dire la cetta, ah boi, la cetta, più forte, la cetta, yeah, la cetta, buona, pure da cantare appena ciò si dei lì, cantiamo appena? Per una strada dell'Asia, un dio al leste, buscate una gazzetta, a ubri un vreddo, uscate una gazzetta, a buona, pure da cantare, a la cetta, che come su il vogo, che come su il vogo, che come su il vogo gari, che come su il vogo, che come su il vogo, che come su il vogo gari, o no, il canta dei noi, ciò si chiama, va bene? E' mudava il nostro riassunto di parole, guarda d'un occhio, e scoprimo subito Vogo più forte insieme Continuiamo chi dice? Viume Continuiamo Braio Zidi L'acqua Continuiamo Agua che dice? Marcha Continuiamo e scoprimo L'arbre Continuiamo e scoprimo a barola Ah, chi dice? Adrecia Continuiamo e scoprimo Babu Natale Babu Natale continuiamo e Awa ci vermo a scopre Udegendomi Buona, Awa è giunto un nostro momento preferito, quello dicevano tutta la canzone e poi di noi che ci vediamo è sicuro che abbonisci di questa canzone di Veli Allora accompagnateci Sobra un fiume c'è l'acqua con carina una macchia sponpa an'aua Grazie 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 Grazie.